con la poesia e anche con la musica si eleva la cultura comunque, che noi come terra ce l'abbiamo radicata e oltretutto è anche la fonte ispiratrice di tutti i nostri testi. Quello, mio amico e compagno suonatore Davide Tarantino, nonché voce del gruppo che rappresentiamo, i Bambini Latini. Volevo dire che a volte la poesia si può esprimere anche con due testi, non è detto che debbano essere dei sonetti, si può anche narrare mantenendo un livello elevato anche a livello di noi trasmettiamo emozioni. È la stessa cosa che si fa con la poesia, perché uno stato d'animo viene dato a voi e Davide per questo è un cantautore, non a caso. Le nostre credenziali siamo stati anche finalisti per brani consecutivi al Premio Strega. Ecco, allora noi tentiamo di fare questo, radicati con i temi dell'amore della nostra terra principalmente, che sono i valori che vi spiegherà Davide. Grazie. Ma ha detto tutto quanto lui. Il dialetto è una matrice importante della nostra vita, tutti noi salentini. E la musica salentina la conosciamo ormai non soltanto noi, ma ormai viene utilizzata come espressione prettamente salentina in tutta Italia e anche di più. E la nostra musica popolare. Poi c'è chi come noi musicisti ad un certo punto ci si fa, si innamora ancora di più del dialetto e ne trae una forma di espressione per cui dall'italiano che poi scrivere un testo per una canzone è quasi come scrivere una poesia, la metrica è un pochettino diversa, ci sono delle condizioni particolari che nella poesia non ci sono e viceversa. E io mi sono divertito un po' di tempo fa a coniugare le due cose, il dialetto e la lingua italiana, tentando di esprimere dei concetti significativi. In maniera particolarmente facile, quindi il divertimento è stato quello di andare a prendere dei sinonimi, delle parole che le andavo a trovare nei vari dialetti salentini. Quindi se una parola neretina, per esempio, non mi dava il giusto significato o la giusta sonorità, magari la stessa frase o parola gallipolina mi faceva un effetto decisamente come dire, più musicale. E allora è stato un gioco un pochino di parole e dialetti. Tutto questo per farvi ascoltare questa canzone della quale io sono particolarmente legato, che si intitola Jeito e Sule, e che è un po' una sintesi, una storia della nostra terra, non solo quella, solo del Salento, per dire, in generale, delle cose belle e delle cose brutte che purtroppo in questo momento accadono. E ho voluto dare un nome simbolico alla terra e forse non casuale, Marì, la terra che l'abbiamo chiamata Marì. E questo brano si intitola Jeito e Sule. Lo suono al pianoforte, ma non me lo sono portato per farvi ascoltare questa canzone. C'è una persona, un pianista importantissimo che voi conoscete tutti quanti, non sarò io a presentarvelo, che lo saprà suonare veramente bene. Io ci provo e Fabio Capone, mio amico col basso, mi accompagna. Grazie. Ho conosciuto luoghi e posti lontani dove il sole non c'è e ti cela il cuore. Marì, sussurra che ti brucia porta a pietro è l'usura dell'amore. Carrucciato macchie, terre, case, le sei sconsacrate, la brucia di Ducaone. Marì è questo sole da giocare uscita a mezzo al mare e sul sole caschia con la terra e poi ci fece respirare Marì. Questo sole scalda il mondo e brucia tanto quasi quanto la tua pelle. Sole, sole, sole brucia tutto quanto brucia pure sti parole. Quando un bruciare pazzi e sante
cuore. Mari, e questo sole che ha giocato su da mia zamba. E su sole che ha schianto la terra e poi ci fece respirare. Mari, mari, niente sulle tasche, un po' di mari, e siamo nati ieri, siamo fedeli di fiori, siamo corne e mezzecce, che siamo solo nati ieri. I capi di pensieri, dei deserti, di tra i campi, di fiori, sui monti, a mezza mare, mari. Sole, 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 brucia con tu quanto bruciamo i nostri parole. Bruciare passi e stanno canta storie che mi fanno bene il cuore. Mari, ho questo sole da giocare su da mezza mare. Questo sole da scatto la terra e poi ti fece respirare. Mari, mari, niente è su e la stessa. Siamo con me che c'è, siamo solo nati ieri. E capi di pensieri, di deserti, di mani larghi, di fiori, di mezza mare. Mari, mari, vento e sole nei tuoi occhi sono lacrime d'amore. Sono spazi in mezzo al mare, sono uomini, bambini che continuano a respirare l'amore che c'è in te, perché il mondo vuole i suoi colori, il mondo vuole i suoi colori. Della musica popolare, che poi è diventata la musica nazional popolare. Lui è partito con il suo dialetto salentino, ma che all'epoca non era tra virgolette famoso, non era conosciuto come per esempio il napoletano o il e che forse una delle più grandi e più belle canzoni d'amore che siano state mai scritte, prendendo come riferimento due pesci, Lupisce e Spada. Naturalmente sto parlando di Domenico Modugno. Chi sta è la storia, Lupisce e Spada, storia d'amuri. Dai e dai, che lo vinti, lo vinti, lo picchia la fioci, da uccidi, lo uccidi, lo hai. Devi chiara una femminella, gitto gitto in giallo cuore, e piangia di dolore, ai ai ai. La barca la trascinava e lo sangue li corria e lo mascolo piangia, ai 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 ai, e lo mascolo aria paciuto mi dicia, bella mia tu piangi, bella mia di vedeggia giù fai. Rispondi
amore mio, così no da cirino. No, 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 amore mio, se tu mori, voglio morire, amore mio, voglio morire, amore mio, voglio morire. Si trovò questa cocchio cocchio ancora ancora e così finì un l'amore di tovisci sfortunati. Già chi è dai che lo vitti, lo vitti c'è per lo vasco, lo picchia a fioci da cino, cino, ai questa è la storia lo pisci spada storia d'amuri grazie.